Ragazzi nevica, alleluia! Ho preso un fiocco di neve grande Ne acqui cancro cancro Io mi metto subito i bamboli Guarda! Nevica o piove? Non mi fico Da quanto tempo che non vediamo un bellissimo paesaggio innevato Piano che si scivola E' spero anche da tanto? Non mi dico Viene giù di brutto ragazzi! E' buono! E' buono! Non avevo un'idea! No! E' sporca quella, Leo! E' sporca perchè era sulla macchina! Leo è sporca! No! No, Leo! Non la mangiare quella, eh! Neve fresca è appena uscita! Sporchissima! Hai capito? Non la mangio! Allora, mangio! Ma ragazzi che giorno c'è? Ragazzi dovete sapere che adesso sono le 22 di sera! E' di giorno! Cioè nel senso... Wow! Di solito dovrebbe essere notte questo orario! Ma ti piace la mia pappalina? Ti piace? Bella! Grazie! Aia! Non farlo! Leonardo non farlo! Cosaia! Non farlo! Cosaia! Non farlo! Aia! Vabbè io vado, ciao! Guardate! Aio! Cioè guardate quanta! Guardate! Che bello! Ciao ragazzi, sono fuori scuola di Leo e stamattina era tutto bianco! Era felicissimo quando è uscito! Guardate quanta! Eccolo! Buongiorno! Che succede? Ti sto riprendendo! Guarda! Guardate! Ha fatto a palle di neve con gli amici! Ciao Andrea! Buongiorno eh! Buongiorno eh! Buongiorno! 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 C'era gente? La scuola? Mancavano dieci persone! Wow! Eravamo in dodici! Wow! Come pensavo che c'ero solo io in classe! E no! E i bambini stamattina non vedevano l'ora di uscire! Mi sa! Ma non di venire a scuola immagino! Leonardo! No! Questo non doveva essere! Leonardo! No! No! Adesso ti diventa tutto! A te è tutto bagnato! Non si mette la neve in tasca! Non ci sono! Si è indurita! Vedete che bello! Ragazzi! Si è indurita! Ok! Eccolo! Vai! Parti! E quella lì diventa acqua! È indurita! No! Non diventa acqua! È indurita! La devo far vedere alla nonna! Non la devi far vedere! Si scioglie intanto che arriviamo dalla nonna! E allora vai! No! No! Puoi portarla sopra! Nonna! Mi è mancata! Mi manca proprio tanto la neve! Mi manca! A me sto capricciando! Sennò vuoi subito! Bella! Bella! Bellissima! Vabbè la neve! Tieni! La voglio rimischiare! Mi sta già sciogliendo! Poi vediamo quando si scioglie! Poi c'è un robo nero! Mi fa un brodo! Ok! Ciao! Ciao! Che hanno tanta allegria! C'è la simpatia! Nei video di Leonardo Di! qui! Poi! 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 Qua! Grazie a tutti.